Questo essere uno con una squadra contro un'altra squadra e questo guardare gli altri, capito? La pressione di certi... Se prendevo il martello giusto alla fine abbiamo vinto Cioè era proprio facile Va detto Quindi staremo facendo altri discorsi Vinciamo questa, vinciamo questa Questa la vinciamo Vai Pasolini Ah, un po' lì di Pasolini questa è? Ragazzi, dai! Toglietevi dalle bols Grazie D'Aprizio come ti recupera tutto il Pasolini Madonna Io odio Odio, detesto Gli stronzi che si mettono davanti E non sanno cosa fare Li odio, li odio Quelli che cadono dalle nuvole proprio Però loro passano E a te ti rompono i coglioni invece Madonna che odio Ma fa un culo Malissimo, malissimo questa run Trofatta Io sono stato sabotato dall'impecillità Arrivo Frizzio arriva che ce la facciamo Altro campione qua Eh abbiamo un deficiente in squadra forse Abbiamo un deficiente in squadra Eh sì Allarme idiota? No Sì Sì Ma che poi basta Sono amore Frizzio È già arrivato mezz'ora fa Vuole fare il tryhard C'è pure riuscito Stronzo Non so però qualche risultato Mi hanno dato un pene in mano alla fine Di punti Guardate la rana ragazzi Virtus Sì sì Per dimostrare che c'è sempre chi sta messo peggio Aiuto Aiuto Ora ce la fanno Sì sì Si è accappottato male in pene Comunque il gioco se non esci ti manda impappa il cervello Sì Più fallisci e peggio è C'è pure una Sarsingrid Ok sportellata Pi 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 Che culo Immaggia il culo Andato Andato anch'io Bene Ma dove va Ananasso? Perché torna indietro? No, segnalo Sai che delusione fare quella panciata finale Bravo Hai fatto la cazzata Tutti ti guardano Adesso cambio giocatore Non posso, lo segnalo C'è solo lui Adesso dobbiamo soffrire Per colpa di questo deficiente Con la skin da Ananas Ananas pirla Come è lui nella vita Vabbè C'abbiamo solo 20 secondi a guardare questo È solo un gioco Hai ragione Infatti anche tu sei solo un demente Ogni cosa ha la sua misura Come dire L'ha fatta a forza L'ha fatta a forza Sta tornando indietro di nuovo Mamma mia Segnalato eh Sì sì C'è se almeno ridere Capito? Ah grazie a Dio Fare in culo Perfetto Ok Io qua mi faccio la croce Già so Cadono tutti E andiamo in finale Con una sola squadra Vediamo Io direi che la vinciamo qui Allora Vediamo I pappagallon I pappagallon I pappagallon No voglio non matare un procazzo Una cosa Non vi aggrappate a me Io sto facendo finta Che non esiste nessuno Ecco qua come c'erano i primi stronzi E' caduto giù Bravo Ben ti sta Bene Uno dei trucchi è correre più all'interno ragazzi Che all'esterno E' perchè gli altri ti fanno da scudo E' piano piano devi saltare prima Stavo andando benissimo Ma sempre più veloce Devi saltare prima Ma che stanno tutti cagati sotto Ragazzi ci siamo Ci siamo Un seconde Grazie Sì Molto bene Mamma donna Vabbè Ok E' sempre quella cosa Però non è la finale In una mappa più complessa Con poche squadre Io devo puntare a quel coso laggiù Perchè qua è poi insicuro Che cosa fanno questi tentacoli Eh che ti colpiscono Eh che ti colpiscono Ma che cazzo dobbiamo fare a questa sfera Devi lanciare Los avversarios Ragazzi andatevi nel punto alto qua Dove sto andando io No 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 Togli le mani di dos Togli le mani di dos Bravo No Ciao Fai la fine che ti meriti Bravo questo Attenzione Sono caduto ragazzi Ma questo è scemo ragazzi Questa qua è la nostra squadra Sto giocando contro di me Scappa che per non tornare da questo demente Guarda guarda è un coglione Che cazzo Io Calma calma Che per calma Potremmo anche non colpirci e basta E ciao Porca troia Sono un coglione Dipende tutto da questo deficiente suicida Noi siamo primissimi comunque Siamo primissimi però Ragazzi la prossima volta mettetevi dove sta sto martello rosso Lasciate stare le piattaforme Ok Le volevo far saltare gli altri Primi comunque Finale Ragazzi solo finale eh Per il team Prizia Mamma mia Il pop corn è forte Il pop corn è forte Io adesso giocherò esclusivamente in attacco ragazzi Quindi Dipendo solo un'altra volta Se no difendo io Dimmi tu Vado? Vai proviamo Prima difeso io Vai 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 Potremmo pure menarci tutti brutali Difendo solo io Io menate tutte Non mi mantenere Questa va la padella E proprio non coglione Canestro Non mi mantenere Ma questo è veramente un cretino Canestro Anche io Sì ragazzi Ragazzi vi passo un pallone Dammi quella d'oro Dammi quella d'oro Vai Geeper Io te l'ho chiudato a destra Te l'ho chiudato a destra Vai pieta la palla Geeper Ragazzi di qui non c'è nessuno Ma piglia sta palla Vai vai te lo trattengo Vai vai te lo trattengo Scattava Non sono io Non sono io Qualcuno restasse dietro Lo vado a mettere Vai te li tengo Vai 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 Salta Mannaggia Prendila prendila Occhio al contropiede Attenzione al contropiede E la palla dorata Ragazzi buttiamo Stavamo Ce l'abbiamo Vai Geeper Prendi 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 Possiamo anche inguattarli Tutti qua E fare melina Con questa palla Copritemi Copritemi Vai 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 Prizio vai vai Prizio vai Prizio vai Porca dio Siamo in Italia Questa volta ragazzi Comunque è proprio difensivismo All'italiana E non la squadra gialla Mori Perfetto Proprio a far fare Meno canestri All'avversario Io ne ho fatti due Abbiamo capito Che tu devi giocare davanti Che che verde Prizio vai via